Ti amo così tanto che ti vorrei solo per me. Tu per me sei l'unica. Io non riesco a vivere senza di te. Forse per me non ti lascerei più uscire di casa. Anche sta storia del lavoro, non ne hai bisogno. Sta a casa, penso a tutto io. Ma mi dici dove lo trovi un altro che ti ama così? Amore mio. Amore mio. Non esiste violenza peggiore di quella che si fa chiamare amore. Vivi sempre con passione. SWS Donna aiuta donna. Ti aiuta a riconoscerla e a uscirne. Sostienici con le tue donazioni su svsdad.it A presto. Svs.